Lo cognò Pier Colosseo, scambiandolo di Pompeo, cugino di Pantaleo, scese dalla sua arfa senza Rosaneo, e si presentò come un Romeo, tirando giù lo sguardo, e si mostrò come un trofeo. A dire il vero, mi sembrate un pochetto babbeo, e il suo odore mi aggiunse come un aliseo, direttamente dal mare aggeo, mimetizzandosi dentro un corteo, si fece nota subito quel plebeo, scelando al mondo davvero un neo, ebbene si, era un reo, imparentato con Taddeo, somigliava a un rimeo, con quel viso ovoideo, che esibiva come un trofeo. Nel misfatto era il corrente Orfeo, incurante del Galateo, lo ripresentò a mi cugino Pantaleo, un bel fustone, guarcollo un cameo, incastonato da proteo, un rinomato Orfeo, non se sa da dove, boh, e chi lo sa, babbeo. A me, me pare una stronzata, scusate, ma ve lo devo dire, non c'avete un poco di peperoncino baccante, che è meglio. . . . . . Grazie a tutti.